PULIZIA O CARABINIERI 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 ok posso dire non puli così non è più veloce a calciare manca un metro un metro più via di via allunga guarda paura capina mo lo alza Pietro Aldrizio un po' di breccino c'è un po' di breccino bello di fuori che buco di culo la domenica questa è la sequenza se levi quello casca la macchina ma Marco sta attento adesso vedi che è la raddrizza, perfetto niente, un'opera d'arte basta come si è giù? vai non si stoppa il verde? vai vai è inizionato? belvo è inizio Grazie. Grazie. Oh, prova scende Cristiano. Cosa importa se è finita e cosa importa se l'ho ancora bruciata o no? Ciò che conta è che sia stata come una splendida giornata. Una splendida giornata, straviziata, stravissuta, senza tregua. Una splendida giornata, sempre con il cuore, con la fina sera, che la sera non arriverà. Grazie. Ma che importa se è finita e cosa importa se l'ho ancora bruciata o no? Ciò che conta è che sia stata una fantastica giornata morbida. Oh, splendida giornata che comincia sempre con una battività. Oh, splendida giornata.